wow vuoi dipingere anche tu le unghie? e questo? no e questo invece? no wow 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 Oh no! Non piangere! Non piangere, dai, esci! Ho un'idea! Guarda cosa ho trovato! Che bello! Vieni! Metti le mani! E ora metti un dito qua! Sei pronta? Continuiamo! Continuiamo! E ora metti un dito qua! E ora metti un dito qua! E ora metti un dito qua!